proviamo a vedere se riusciamo a fare questa maledetta questa di nuovo sempre la stessa storia che non riesco a fare le quest gioca avventura caricami la nave per favore adesso non mi carica la nave non mi carica dai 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 che problemi ha oggi sto cazzo di gioco che problemi vaffanculo mi scopo perché devo usare un'altra nave due palle e sbrigati peccato perché avevo delle cose anche carine però qui non funziona mai niente non funziona in cazzo inizia l'avventura no no anche che dice vediamo se spiega chi è il personaggio ah il condottiero è quello dei mititori ah eh ho capito però c'è un bel problema perché io non so come faccio io a continuare a staccazzo di questo io non vorrei capirlo tempo quanta roba c'è la santo cielo ma del cibo ad esempio niente è proprio proprio un cazzo ah ok è meno male ah fatemi un po' vedere se riesco a farlo da qua no niente eh eh dove era quell'isola maledetta eh proprio dal lato là uff com'è che si chiamava molten sand vabbè ah no dovrebbe essere lì dietro forse non la vedo dobbiamo andare dall'altro lato va scusa però magari non lo so per un qualche motivo stranissimo la data completa no infatti non è completo un cazzo non so dove andare non so cosa fare non so niente non so proprio come muovermi non c'è il tornado dovrebbe essere intorno alla non c'è nulla non so come fare sta qua è impossibile è diventato inaccessibile per me non ho un punto di salvataggio non ho niente che pal però è tutta colpa di sti cazzo di bug e del mio ups chiaramente tanto vado lì e non me la fa fare sicuro com'era che si chiamasti eh sì e poi ma dai ci mancavano solo i cosi lì non so se riesco a prendere qualcosa ma dai è possibile che non ho preso a un'altra cosa? niente sono già schiantato però adesso sono vicinissimo oh oh entri per il culo oh ah anche delle ris... no ma che cazzo è sta roba? oh no non volevo queste cose guarda vediamo se riesco santo cielo di qua devi andare oh questo volevo questo volevo oh al pelo eh guarda quanta roba che c'era ma che figata perché non ho la mia nave? dov'è che ho bucato? non capisco dove fa pipì ah nice c'è altro qualcosa? altro? perché continua a girare intorno sta stupida? tanto so già che non andrò tutto in bacca ma deve esserci un modo per me per recuperare questa missione perché oh vigname sì poi che c'è? e dai ok niente c'è la vela giù però oh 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 grazie ma no vabbè comunque dovevo prenderla un po' di roba c'era ma nooo vabbè beh poi qua che cazzo c'era? anche qui un sacco di roba almeno sono fornito non so cosa devo farci con ste cose perché ho sbagliato c'è un sacco di cibo tanto cibo proprio non riesco neanche a depositarlo e quanto cibo vuole bene bene ebbene dovrebbe essere vuoto bene vuotissimo mettiamo via tutto cominciamo a vedere cosa c'è qua dentro di bello proprio tanta roba un sacco così riforniamoci mettiamo questo lo cuociamo a tre ali di pollo pensa e questo è carico facciamo il pollo e andiamo a nord est a nord est mi manca la mia nave questa baracchetta qui c'è altra roba da cuocere? si prendo tutto tutto ci metto a cuocere sto pollo tutto crudo eh sono perfettamente in linea dove sono quelli lì? ah sono già andati lì a fare cosa? va ah era già così il barile con la rinforzatura sotto non me lo ricordavo va bene eh ti ho visto eh via dalle mie navi pronto? ooo Posso spostare un pochino Un po' più verso l'est Leggero, leggero Che cazzo succede? Mica l'ho capita Sono teletrasportato Non fate scherzi, eh Luzzollo Perché? No, no, no Dove vai? Che cazzo è che sei sputtanato tu? A me questi che si piazzano lì Non me la contano mai giusta Che cazzo si piazzano lì? Che cosa? Ma perché? Non mi convincono Fermi lì Non aumentano di livello Non c'è un cazzo da fare lì Non c'è niente da fare Ah Non c'è niente da fare lì Non c'è niente da fare lì Non c'è niente da fare lì Oddio Navi Sto andando proprio dove sto andando io Grazie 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 Vabbè si sono fermati loro abbiamo avuto la stessa idea Grazie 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 Ukri Grazie Grazie La stiamo facendo Ciao C'è la stavo facendo C'è la stavo facendo La st назcri Pyre E se l'hancino Andiamo Se stè ah no dall'altro lato dai fammela spavolando di qua non di là ok verso il turbine vai vai però volevo farlo con un'altra nave non con la mia con la mia non con un'altra nave ma niente l'importante è che riesco a completarla sta cazzata qua tanto l'equipaggiamento tutto posso andare cibo armi forziere cosa sta roba ah che gara spezie sopraffine che cazzo me ne hai fatto ma c'era qualcosa una cosina c'era spezie vabbè dai metto qua adesso voglio solo vedere se si sono attivati i tizi sono spariti no brutto segno se sono spariti dove sono andati hanno cambiato idea o sono quelli là dove è l'ho perso di vista eccolo lì speriamo sia la volta buona oh lo shed non ho più lo shed oh ce l'ho aspetta no non ce l'ho più cavolo quello si che era buono le dettatosse dai dai che ce la faccio dai dai che ce la faccio mi sto perdendo dove sto andando va è poco dignitoso su sta bagnarola però no non ti distrarre focus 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 Che cosa succede? Perché si è inchiodata? Sono le vele bianche da marinaio, lo so io Che non fanno andare sta bagnarola qui Beh, ci sono solo io Non vedo i stronzi che erano al... Non ci sono più, ma che cazzo di fine hanno fatto? Boh Eh, sì Arrivo Oh, non ti inchioda Oh, ti prego, fai che vada tutto bene Trovare un buon punto per approdare Non sto trovando un buon punto per approdare Aiuto Mi schianto C'è una festa, ci sono dei laser, ma che fico Ci faccio il girotondo intorno Però un pochino di vela, magari Giusto il pelo, eh Ah Che succede? Ho picchiato No Ah Vabbè, allora niente Facciamo così Giriamola E via Dai Su Non perdere tempo Tapo buco Svuoto vasca Svuoto jacuzzi Spacco culo Arrivo Come si entra? Oddio, ho sbagliato ingresso Ma no, era tutta altra parte Vabbè Ma c'è un ingresso qua? Non ti casare Svuoto jacuzzi Svuoto jacuzzi Svuoto jacuzzi Ah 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 Calma, calma Riflettiamo Parliamone Possiamo essere amici Mi è fatto tanta pena Quando ti sei bruciato il braccio Svuoto jacuzzi Svuoto jacuzzi Svuoto jacuzzi Svuoto jacuzzi Cazzo finito Cazzo Mi hanno perfettamente accerchiato Ci sono delle munizie Ma al solito Non c'è niente qua Qui c'era Eccole qua Attento Ah che dolore Schifoso figlio Di una puzzolandia Mi hai bruciato il pollo Faccio vedere io adesso Non è riuscito a mangiare il pollo Non è che si recupera questa vita? Dove sei? Ti vedo eh Sei luminescente Scotta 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 Ma ti pare Ma piromane Mi hai bruciato Hoi No, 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 no Guarda quanto sei diventato brutto Ti sto facendo un favore Oh, che bel cuoricino Lumineshade Come non è finito ancora? Ma stai scherzando? Aiuto, mi picchia La violenza non è mai la risposta Sono di qua comunque Ah, ah Te No, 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 no Te Aia, ma ha beccato lo stesso, come ha fatto? Via, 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 via Ah, che bella compagnia Ma che cazzo di gente c'è? Oh, mi sa che l'ho missato Perché sei così imbranato, Pendragon? Qual è il problema? Aia, che dolore E spara Sto finite No, come l'ho finite? Ma stai bucando altra gente, sto criminale? Dai Quanta cazzo di gente c'è? Aia, mi becca Ancora con sta foschia qua Basta fare le puzze Ah, sì? Faccio io la possa Aia, fermare Aia, aia, aia Porca troia, che dolore Oh Che pianino, eh Adesso ti prendo a cartelle Ma ho ricaricato Porca puttana Sì, sì, sì Tutti i New Age qua parlano Oh Master, save us Cazzo Sto morendo No, sto morendo Ah ah Non è rimasto praticamente più nulla Cazzo Dove recuperare vita Non so come fare Sono staccati Il momento Oh Oddio, ancora Ma non è giusto Ma non è giusto Aia, mi sta facendo malissimo Che cazzo Che portello è? Oh Io mi rifaro qua Qui fuori Sono sicuro Mi mangio Banane Mi godo un po' Lo spettacolo Ok Adesso tocca a me Bastardo Ah Mi stanno aiutando Sono i miei amici Loro Non ce l'avevo capito No Non fatevi sconfiggere Ma sei da solo? Non mi seguire No, no, no Adesso brucia tutti Porca troia Aspetta, aspetta, aspetta Ci penso io Non riesco a salire Puttana Che casino sta succedendo Che cazzo di battaglia è? Aiuto Sto morendo Non mangiare Non vedo un cazzo Non vedo chi Eccoci Dove sono? Oh Tu faccia A te No, no, no Sbucciacchia C'è gente intorno a me? No Ah Che dolore Dai Fai lo sforzetto Cazzo Amma Ammazzano Luca Quanta cazzo di gente c'è? Oddio Sto morendo Adesso è morto Dai Mi manca pochissimo Su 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 Dai che c'ho fretta Dove rispauna? Sulla nave sicuro Che sta andando giù Quale se mente Ah no Ancora su Questi Questi Prendo Inizio E si va Riesco a passare Da qui Sì Fa un culo Ho due Ste cazzo Di mosse È finito di evocare gente Io sto da solo Oddio fa Percipitare tutto Cazzo Quanta gente Oh La puttana Hai finito? Basta Cattivo Brutto Cattivo No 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 E quando muori? Muori Per piacere E mi ha colpito Che male Basta Evocare gente Per favore Eccolo Sta esplodendo Oh Oh grazie Finiamo questa cosa Dove sei? Pen Penny Sei qui sotto? Batti un colpo se ci sei Dove cazzo sei Dove cazzo sei? Ah Eccoti Uh Quanta roba Ora è la possibilità Vediamo che questo Sorda di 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 Va bene Allora io prendo cose Prendo cose strameritate Stramaledettamente Meritate Ma quindi Scusami Lui è qui Ah no Non c'è la testa Adesso arriveranno Un sacco di Simpatici Amici E' L'importante Che Riesco a Finirla Devo solo Andare da Bella Che palle Per forza Tutta sta Svaccata Devo farmi No Eh si Ma vaffanculo Vabbè Che schifezza è Ma che palle Ma non c'è un posto un po' più comodo Ah tipo Sta barchetta qui È un posto comodo Ad esempio C'ha l'arpione Buono che c'ha l'arpione Però no Carico È un po' devastata Poverina Però ce la può fare Sì è un po' Una menata Qua però Almeno ci provo Posso tagliare Da qua Ad esempio Sì Posso tagliare Che bello Viva me È la mia tosse Ma c'è della frutta Di ricarica Hola Adesso sì Che sono contento Ah Ok Ok Non avevo visto Che si era Che fico Oh che ficata Per ultimo Però chiaramente Secondo me c'è gente Che si sta avvicinando A me Però Finché non mi salta la connessione Va bene tutto No scherzavo Vi prego Abbiate pietà Carpezziamo Questo stronzo E quindi E quindi non ci sarà Mai più Raid Di flame art Sono triste In effetti È un po' Che non lo vedo Vabbè forse Naufrago Naufrago Senti Lo lascio anche qua Cazzo me ne faccio C'è un'altra roba Che Uffi Cazzo fa Scusate Che faccio Lascio qua C'è del tesoro Non l'ho visto Vabbè che cagata è Tutto qua Vabbè c'è anche uno al centro Ma chi Ma che tesoro è Ma almeno mille monetine Uff Si sono sprecati Basta Me ne vado Ciao Ah c'è anche qui Questo sarà tanta roba È tantissimo Secondo me Sì 13 Questo si incazza Adesso C'è anche qui Da bravo Ti mollo qua Che dite Prendo anche il forselle Del navigatore Non è un po' esagerare Ma no Dai lo prendo È bello far bottino Anche se farà tipo 100 Che sicuramente vale di più Quell'altro rubino Anziché il forziere Del naufrago Dai prendo questo Sicuramente vale di più C'è anche un po' di soldini Per terra No li prendo Soldini o No munizioni Sembrano soldini Alcuni Basta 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 Ho già dato Me ne vado Ma che faceva Dovevo spingere l'acqua Che cazzo combino Dai Perché non riesco a girarmi Più di così Ah giusto Ah che faticaccia Non la dovrebbe essere Di là Più o meno Giusto? Sì E' un po' storta Porella Sta parchetta Ci sono quasi E dai Il marrone Un po' ci sta Devo Riuscire Trovo presto Me la prendi Me la prendi Su dai Me la prendi Io ho visto che me la presa Che succede? No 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 E niente Che cazzo Forza Oh Ma Sant'iddio Non riesco Non riesco Buona idea Quella di arpionare Però tiri su Dai Forza Mi compare Il messaggio Oh Che parto Ce ne andiamo Ah giusto Il Lo scrigno bomba Ah che spavento Ok Sloggiamo Dove vado? Andiamo da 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 cosa? E poi andiamo al Gallium's grave O prima il Gallium's grave Prima il Gallium's grave Dai Nord Ovest Nord Est No Nord Ovest Cazzo Oh no Si spacca la nave Piano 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 Oh Via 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 Forse Non me l'attivava Perché ce l'aveva Era già l'altro Giocatore Lasciatemi in pace Cioè Ci mancate solo voi Guarda Oddio Dove sta andando? Oh oh Uno salta Andiamo a prendere un po' D'acqua Da questa Cicchete Ma dove è andata l'acqua sotto il cielo Cicchete Eeeh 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 Vabbè Per un po' di fumo Un po' di affumicato Dai Non fa male Sto andando giusto Sto andando giusto Più o meno C'è sempre un nebbione assurdo Siamo arrivati No Beh Ho messo un po' più a ovest Perché l'auto L'auto Sì La barca si è girata un po' Per i cazzi suoi E' uno sputtacchio a schermo Mi è avuto fastidio Vuoi un pixel? E' un pixel Va a fare questo schermo Ma dove va? Dove va? Ma mia barca è differente Non fa queste Virate Senza preavviso Non richieste Iniziamo a preparare Il secchio Sei stato bravissimo Ma dove va la secchiata? Perché non riesco a centrare? Ma santo c'era Ma qual'è il problema qui? Ma che cazzo? Devo buttarmi giusopra Fatemi capire Eh grazie Ma che palle Sarò giusto ovest? No No maledetta barca No E' di là Eccolo lì Sa di sì Eccolo lì Eccolo lì Primo tentativo Eh sto puntando sullo schermo Che mi snerva Tantissimo Eh ma non lo vedo più Eccolo Ah non era Non era perenne Ho compiuto toglierlo Non so che cosa fosse Però che strano Si tolto Ma meno male Stavo già Stavo già complessando Sta andando giusto? Eh no Eh no Tantissimo Sì Vabbè non l'ho fatto con la mia nave È stata un'avventura un po' porca troia Spero che non mi cagino Non mi stanno cagando, meno male Credo Non attiriamo l'attenzione mi raccomando E proprio adesso Che palle Vabbè se ne stanno andando per fortuna Tornano qua che due palle Perché non posso venderlo? Come se una nave capitale Orca troia Non si può vendere Che puttanata No no Pensavo di poter vendere qua Invece quel cazzo Ti stanno avvicinando? Perché li ho visti avvicinarsi Fare un po' il giro dell'isola Tanto qua sono un po' scomodo Anzi potrei sganciare Sgancio la cosa E vendo le cose qui Oh Ah ma Che palle Non lo so Non ero consapevole Che si potesse vendere solo Con la nave Capitanata Ai Ai signori qui Palle Eh c'è pure Altra gente di là Fantastico Dettacare Fto Che palle che sbaglio sempre E non è granché Pur sempre qualcosa La gente non sa che questi si possono vendere Vendo eh, vendo tu Oh che cazzo l'ho depositato No pensavo di farcelo invece Cazzo Oh e sali su sto Ma porca la puttana no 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 i bug di merda no Dai vaffanculo I bug di merda no Ma perché non si riesce a fare una cosa in questo gioco Fa cagare va Ma dai che troiata Non si riesce a fare niente Non si riesce a fare niente Che cazzo voleva dire quel bug lì Che due coglioni Guarda te che casino devo fare adesso per andare a vendere Cioè comunque era una buona idea Ma tra l'altro c'era pure Questa roba qui Vabbè Perché si è buttata la barca Che sputtanatissima dai Schifo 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 Ogni volta Sempre sti bug qua Ma è possibile che queste barchette qua Non si riescono a A far arrivare sulla spiaggia Non si riesce a fare niente Non si riesce a fare niente Ma ti puoi anche sfraccellare Cavolo Ah non male Come ci salgo Dov'è la barca? Ma dove cazzo è la barca? È sparita la barca Con i tesori sopra Dai Dai No però così no Madonna Ma che schifezza è? È sparito tutto È sparito Non ci voglio credere Quanta cazzo di roba c'è È lì in barca È là? È quella? No no Dai È quella lì? Direi Eh no Non è questo C'è una bagliera di meditatori Ma che livello è scusa? Ah uno Vabbè Ma sì dai La prendo Qui sono un po' di cose C'è questo coso qui Regalo V1000 Cazzo di stoccaggio Un'altra Doppio bandiera Fico Beh doppio bandiera Non è male Cazzo se notasse un po' più fretta Sto qui Quante sono? C'è una collezione di bandiere qua Sto cazzeggiando tantissimo Non me ne rendo conto Ho trovato un Ho trovato un Non lo so Un tesoro incredibile Altro che Porta caffè Tessuti E cartigenica Queste qui Sono robe belle Robe belle C'è qualcosa qua dentro Una cagata Vuoto Ci possono mettere? No Su Mi raccomando Buggati di nuovo Dai ma che sfiga Che mi è caduto Tutto Ma dove è finita Poi la barca? Boh Sai cosa è successo qua? Cosa ci fanno tutte ste bandiere? Ma è segui così E' segui così E' segui così E' segui così Ok dopo questa vado basta Il resto lo lascio tutto lì Ai prossimi fortunati che loggeranno Su quest'isola Voglio solo Finire la quest e basta Tanto siamo abbastanza vicini Se non sbaglio Andiamo un po' No Eh sud Si leggermente Est Non riesco a vedere Dove siamo puntati qua Quelli sono giocatori veri C'è un sacco di gente Si E anche quello è un giocatore vero Cavolo è pieno Non so cosa fare Vado al reaper Vendo Dov'è? È lontanissimo No Sono più vicino qua Non so che è un problema Tutta quella marmaia lì Che palle Non so che spiegare Ha Ho visto male Allora Potrei mollarla lì e andare tutto ad ovest Anzi, nord-ovest in teoria Sì Almeno se non mi vedono bloccato lì Non gli viene voglia di Di attraccare Che io so già come funziona Ah, c'è una nave Aspetta, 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 aspetta C'è una nave Non l'avevo vista L'alleanza la posso togliere Dove siamo? Dove sono collocato qua? E nascondono dietro la roccia Sì, un po' più veloce, eh Grazie Ah, cazzo È il brigantino di prima Ah, cazzo Ah, cazzo Solo tenere lì d'occhio Solo che Ha un problema Tenerli d'occhio Però che palle Se mi sparo Mi sentono Se vado sopra lì Mi buggo E si sono inchiodati là E là Mi sa che c'è Quella lì È una nave Ah, no Sono in prospettiva Via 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 No Vorrei solo uscire Dall'acqua Sarebbe cosa gradita Perché sono Inaccessibili Questi scogli Dai Sono Sullo scoglio Praticamente Uffa Fammi salire Non farò solo Fammi salire Eh, ci sono Sono sopra No Sì, si può salire Poi che cazzo Stanno combinando Ma sono in due Non lo scoglio Non lo scoglio Vedere Quanto ci vuole A trovare sto Bel sasso Sono ancora là Ma che cazzo Stanno facendo Dio santo Andate via Vanno Ho visto Una vela Gonfiarsi No Bravo Stai là Te mi fai Sgamare C'è uno squaletto Intorno No Oh, non si scollano Eh Sono accampati Lì Non è che Tipo Sono andati A nuoto Sarebbe Proprio Da psicopa Che cazzo Sparano Che due Coglioni Sto squalo Secondo me Secondo me Si sono sparati Tipo qua Che cazzo Che cazzo Sì. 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 Niente, loro si sono appostati lì e hanno deciso di prendere, di... ...faresi un picnic, non lo so. Sì. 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 ... ... ... ... ... ... ... ... non ho preso la carne se meritata sono andati via dimmi di sì dai anche più l'isola si sono andati via alleluia posso finire sta maledetta quest discreti ma è tipo affondata o è sparita nel nulla no è a sinistra sono andati via oh cazzo finalmente vediamoci prima che arrivi qualcun altro finiamo la quest finiamo la quest e poi bandiere e poi nanna che è tardissimo ha lasciato lì qualcosa cos'è che ha lasciato lì ah spiriti wow amici da sconfiggere wow grazie troppo gentili eh non dovevate sono stati qua talmente tanto che sono arrivati pure gli spiriti dai che cazzo fai porca la puttana questo viene in via in faccia che cazzo fai Sì Grazie, grazie, tutto da solo Che cazzo Perché? Cosa è combinato? Cosa Anche così, dovremmo assumere il peggio Quando esattamente è questo Il tempo di risurrezione Mentionato nella profezia È collegato ad un'annuale congiunzione tra i mondi Ma credo che i pirati qui preferano chiamarlo Il Festival Il Festival è quasi su noi Che possiamo fare? Non lo so Non ancora Ma siamo tutti in questo insieme Ci dovremmo trovare un'altra risposta Mentre lo so Il mio船 Il mio crew E il mio blade Sono vostro Questo tutto si è iniziato a bordo Il Black Witch È sembra che solo Quello che è Ma dai, è completo Oh, grazie Evviva No, no, non rigioco più un cazzo No, no, non rigioco più un cazzo Finalmente E adesso Me ne vado No, no, no Nordo aves, via Sì Missione compiuta Molto contento Sì, è stata una faticacia Però Voglio vendere queste maledette bandiere No Troppo Così sono Perfettissimamente Perfetto Non durerà perché ci sono delle isole davanti a me Perfetto Perfetto Cazzo la sta barca Scusate Io ci sto provando ma Perfetto Perfetto C'è poi in tutto questo casino io avrei fatto solo un livello Non è giusto però Scusami eh Mi merito molto di più Andiamo Ehm Questo Ah no Ah ho fatto Sì Più le monete Ho fatto Tre livelli Dai Tre livelli Devo arrivare a quel fucine lì Fucine Fucile Ok E poi il resto Sì Beh Diciamo che è passabile Non mi interessa tantissimo C'è una nave C'è una nave C'è una nave Che due palle Ah no Ok Dove cazzo va Dove cazzo va Dove cazzo Perché Perché ha girato così tanto Ma guarda che schifo Va bene il mare mosso Così è il mare anarchico Non è il mare mosso La senti di andare proprio in questa direzione Senza cambiare Se si può eh Grazie Niente Sta girando comunque Porca troia Non si riesce a fare nulla Che lei subito Pem Si gira Cos'è Cos'è Chi è che mi viene a rompere Ma lasciatevi lavorare Un megalodonte Merdolino Merdalodonte Come sei Che colore sei Non vedo niente Non vedo niente Oh quanto è lontano Non vedo niente ci siamo quasi per completare l'opera ci siamo quasi dritti dritti e quello la mi sa di si oh no è però mi sa di si sa che è proprio quello non lo riconosco no mi sa di no non lo riconosco da qua eppure ma si da che è quello non c'è la nave ribaltata sopra io non la vedo dove vado no mi sa che quello lì è l'unco si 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 ancora la musica oh no oh no dai no che sfiga no no la mia nave non proprio mia che cazzo succede dove mi sta sputando che pezzo di culo aia mi lascia andare sono morto non si riesce a fare niente sta affondando già puoi lasciarmi andare niente ancora qua per le palle ancora qui incredibile ah che dolore perché non mi ha preso potresti lasciarmi andare per favore dai lasciami andare è andato via no no ma niente tanto non l'ho fatto neanche con la mia nave vaffa quanti buchi sta salendo sta salendo l'acqua abbiamo tutti sti buchi non è il mio mestiere mi spiace è ancora è ancora insomma arrivato maledetto kraken sicuramente un botto di tesoro vabbè eh sì ha lasciato un po' di drop pazienza aspetta ma sto andando giusto vero no dove cazzo eh scusi non dirmi che l'ho passato mi sparo ah è giù là è sempre più lontano stavo sbagliando meno male che me ne sono accorto quasi in tempo abbastanza in tempo no golden sand ma che cazzo dove cazzo sto andando ero giusto sanctuary golden sand dove cazzo è scusami eh mi sto un po' perdendo ah è qua si vede che sono un assiduo frequentatore eh proprio io mi perdo basta non voglio giocare a safe tips per almeno una settimana ma che giro che sto facendo ci passo che sto facendo che sto facendo ok Grazie. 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 Ma secondo i miei calcoli dovevamo evitarla al 100%, invece ci siamo passati sopra. Vabbè mi piace riparare, va bene. Avete scoperto il mio segreto. Ah! Si è rotto altro. Ma un po' di vento? Forse, forse un po' di vento. Ah! Mannaggia per poco. Ma se mi giro... Lo prendo con la meno. Però lo vedo, è lì. Giusto? Eccolo là. Si è quello dai. Sono arrivato. Sono arrivato. Si. Sento un buco però. Eccolo qua. Bastardello. Bello. Volevi affondarmi la nave, eh? Stronzolo. Il vento ha proprio una schifezza. Eh, da così lontano me lo considera. Ok. Devo capire qual è l'ingresso. Qua? O di là? Sa che di là. Non si vede soprattutto un tubo. Non si vede soprattutto un tubo. Ah. Ok. Cazzo, vuoi dire che ho fatto... Un rumeggio quasi, quasi perfetto. E dai. Posso ritenere soddisfatto. Via. No. Ma che palle. Ma che palle. Te. Te. Te lo regalo. Eh. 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 Queste valgono. Questo è un bel bottino. Mi aumenti anche la cosa. Grazie. Bomba. Ti li ho fatto. Due? Fichissimo. Vediamo quanto mi dà per queste, tipo. Stiamo uscendo. E' bella bandierina. Non ne tengo tante in mano. Cioè, almeno non spesso, non così spesso. Mmm. Sì, vabbè, vabbè, dai. Vale, comunque più di tutte le cagate che c'erano sulla spiaggia. No, stupido. Maledetto arpione. Pagiano di un arpione. Ultimo tassello. Ecco lei. Eh, vabbè. Ha tutto lo stesso valore. Però a livello quale... Livello 5... Ti scatta di 2.000 in 2.000. Livello 10, 10.000. Livello 4, 8.000. Eh. Era quello che ha usato tizio... Sbirulino lì. Basta, non ho più niente. Ah, ce l'ho fatta. Adesso sì che sono soddisfatto. Ecco dove è la tendina. Io non ce l'ho che bella questa. Beh, magari vengono anche le spezie, visto che sono qua. Tieni qui. Ah, prende proprio tutto. Uuuuh. Minchia. Ci ho fatto più adesso con quattro oggetti che... In tutta la missione Livello 20 Vabbè dai livello 20 Dignitoso Va bene direi che Posso chiudere Mi sono rimasto giusto due cose Voglio solo vedere Come cazzo ha fatto A saltare sotto alla nave Ma porca miseria Ha messo più bug che altro con l'ultima patch Vabbè Voglio vedere quante palle mi sono rimaste Tantissime Ah 79 più 61 Si è potuto andare avanti Proprio Tutta la notte Ho 99 banane Cavolo ero ben rifornito Che peccato 93 assi Che peccato che queste cose mi capitano Solo quando devo fare cose spicce Niente pazienza D'accordo Ragazzone grazie per aver sofferto con me E niente Ci vediamo in live Domani mattina pomeriggio sera Non tutte e tre Forse due Adios Non tutte e tre Che peccato passo Adios 日